Finta, volano le altezzose libellule. Oh, allora sentirei quell'orchestra fatta di tutte le coccinelle sbarazzine e dei calabroni inebrianti. Beh, effettivamente non posso darti torto. Ma cosa ti parlo a fare? Tanto sei solo una vilana e incivile. Oh, allora suppongo che ogni giorno della tua vita tu abbia annusato almeno una volta una rosa. Scusa, che domanda è questa? Beh, almeno una al giorno non è un gran sforzo se dici di amarle. Veramente proprio ogni giorno, no, uno ogni tanto. Come sarebbe a dire ah! Sei una bella insolente. No, fiammetta, non trovi sia un paradosso che tu dica di amare le rose, ma ne hai goduto solo poche volte nella tua vita? Ho 99 anni di esperienza. Uè, purina, non prendo mica lezione dalla morte. Oh, senti, fiammetta, avete sempre idee così retrograde su di me, ma cosa sapete di me? Ma niente, siete pieni di ipotesi, di miti, di false invenzioni. Mi dipingete sempre in un modo che non mi appartiene, in nero, con sta falce, sto cappuccio. Ma che? Ma insomma, e voi vi incaponite a riempire questo nulla, perché non conoscete nulla, con cose che pensate vi tranquillizzino. O pensate vi spaventino, ma figurati, me ne dite di tutti i colori e io rido della vostra pochezza, perché non lo dite a me, ma l'immagine che avete sapientemente creato. Beh, siete schiavi di questa immagine e sai cosa ti dico? Oh, beh, cara, siete schiavi anche di voi stessi. Beh, non mi interessa, affari vostri, arrangiatevi. Ma perché tu per caso mi vuoi dire che tutti i giorni annusi una rosa? Ma certamente Ma annuso le figurati. rose, ogni volta che mi avvicino a loro. Guarda, io sono vecchia ma non sono rimbambita. Io quando mi avvicino prendo il loro profumo in me, perché loro si ritirano in loro e quindi anche in me, per poi rinascere sulla pianta. Tu lo sai bene che bisogna potare per far ricrescere? Aspetta, come dice una mia amica poeta, la morte è eterna in vita. La vita ciclicamente muore e noi sempre in mezzo, in fuga da entrambe. E allora? Allora che? Allora, allora. Allora ti faccio una concessione. Sì, visto che sei una donna molto profonda e come tale ha capito il suo errore, allora non devo aggiungere altre ramanzine a quello che tu già hai compreso con la mia domanda. La banda non c'è più. In cambio ti do un anno aggiuntivo di vita a partire da adesso. Così ti do la possibilità di rimediare alla tua mancanza. Uè, tanto io, secondo te cosa cambia? Io tanto la banda non ce l'ho. Oh, con sta banda, ma come hanno ben capito quattro miei carissimi amici inglesi che hanno da poco suonato a Roma, Mick, Keith, Charlie e Ronnie. Oh, fiammetta, you can't always get what you want. Fiammetta, non puoi sempre avere ciò che desideri. È una regola di vita. Anzi, ascolta le pietre rotolanti in questo anno che ti rimane, così colmi il vuoto dei tuoi Bruno, Gino, Gedeone, Bruno. Ma senti, morte, tu mi dai 365 giorni, però è ovvio che non potrò annusare le rose ogni giorno, perché in certi periodi non sbocciano. E poi, se anche ci fossero in vendita importate da chissà dove, io mica posso uscire d'inverno con la neve, ho 99 anni, con la grandine, le tempeste, Se gli uragani, i tornadi, tornerò fra un anno esatto. Non voglio sentire scuse o ragioni o richieste di nessun tipo. La vita è tua, sta a te decidere come vuoi passare i tuoi futuri giorni. Cara morte così saccente, vedo bene che tu non hai risposto alle mie domande. Per punizione te ne pongo una io. Sentiamo. A 99 anni io non ce l'ho mica più l'olfatto di un tempo, Quindi come faccio? Rispondi, vigliacca, che non sei altro. Nei giorni in cui non avrai rose da annusare, vivrai nel felice ricordo.
fiammetta, ci vuole poco sforzo. Concentrati nel momento in cui affondi il naso. Non è importante un grande olfatto, bensì la volontà di immergersi e capire. Sta per arrivare. Mezzanotte, un minuto. Sarò vestita bene. Ma chissà se mi tengono questo vestito nell'aldilà. Allora, ho salutato la Carla. A posto. La Gladys anche. La Luigina pure. Che faccia devo fare? Mica me lo ha detto il cappellano. Oh, io gliel'ho anche chiesto, eh. Ma quello è troppo giovane. Chissà lei quando arriva. Mo, magari mi fa aspettare in ansia fino a mezzanotte e un minuto. Perché quella è furba! Ah, la sacente, va. Allora, a Giacomo spero di avergli spiegato in modo chiaro tutto. No, chissà che abbia capito. Ultimamente non si sente mica più bene come un tempo, no. E io cosa sentirò? Mo, la mia mamma, rivedrò la mia mamma, mo. Farà male il passaggio. E Ottone, mo ci verrà al mio funerale. Poi poveretto, non si regge più in piedi, è vecchio. Poi quella moglie arcigna, no, di sicuro non lo fa mica venire. Racchia e invidiosa. Mo, chissà se vedrò la Madonna. Mo, però rivedrò di sicuro la mia povera nonna. Mo, mamma mia, ho avuto un anno di tempo e non mi sono neanche preparata al discorso se incontro la Madonna. Fiammetta! Puntuale, eh? Fiammetta! Sono qua! Sono già morta? No. Ah, bene, ho visto che fai la saputella. C'ho una cosa da chiederti. Non accetto richieste, lo sapevi. Ehi, fammi finire, non farai mica come la mia nipote. Sentiamo. Allora, la vedrò la Madonna? Morte! La vedrò la Madonna? O morte? Ma non so mica, eh. Senti, morte, io se la vedessi saprei cosa dirle, eh. È una vita che mi trattengo dal dirle cosa penso. Le direi che in fondo la morte mi ha insegnato di più della vita. Sì. Stai tentando di comprarmi, fiammetta furbetta? Ehi, secondo te si offende se le dico questo? Come ti senti? Ehi, sai se sente? Fai pure domande che ti potresti risparmiare, eh? Lo sai, vero? Niente storie! Mi fai l'anestesia? Ah, questa cosa metta? Uè, la mia dottoressa però me la farebbe. No. La dottoressa che non l'ho salutata. Ah, ma tanto lo sapevo che mi sarei dimenticata di qualcuno. Ah, fanno presto loro a dire che tanto poi ti sono rimaste poche amiche. Le hai seppellite tutte. Ah, sì. E poi, se te ne scordi qualcuna, ti diranno che sei rimbecillita. Ah. Ma se non c'ero io in tante situazioni a tirarli fuori, altro che rimbecillita. Ma guarda, non ci penso perché altrimenti mi monta su un nervoso che poi piango. Non posso mica morire nervosa, eh. E poi non so mica io come funziona. Magari rimango nervosa in eterno. Ah, no. Io che sono sempre stata serena nei confronti della morte. No. Cosa occorrerà mai agitarsi? Tanto poi dobbiamo morire tutti.
Mettiamoci il cuore in pace e morta là. Appunto, morta qua. Qua? Proprio qua? Ma non mi metto nel letto come si faceva una volta. Hanno ragione i tuoi nipoti a dire che sei rimpicciona. Decido io, tu stai buona e rispondi. Hai annusato le rose? Sì, cara, ogni giorno che ho potuto. E gli altri giorni? Te ho vissuto del ricordo. E hai risentito il profumo e la gioia? Sì. Allora, adesso sei pronta. Datemi un cenno di vento per dormire tra i cormorani. Datemi un anno di tempo per morire tra i tulipani. È un testo che è stato premiato. Grazie.